Ciao amici, siamo qui per ritirare la GB350S e faremo un video per farvi vedere in diretta le prime impressioni. Non l'ho mai guidata, l'ho acquistata a scatola chiusa, quindi sarà molto particolare provarla la prima volta insieme a voi a registrare subito le impressioni in diretta. Siamo qui a San Severo, la concessionaria Honda ufficiale, e nulla, quindi a breve la ritireremo e vi dirò le prime impressioni. Allora, come sempre quando prendi le piccole cilindrate il primo pensiero è non va nulla, però in realtà non è male nel salire di velocità, è molto differente, diciamo, il carattere del motore, la rapportatura del cambio da quella tradizionale delle moto che sono solito guidare. Quindi prima, seconda, terza, tutto sommato, diciamo, corte il giusto, e già la quarta si sente che è lunga e che fa arrivare alla massima velocità, e la quinta proprio è un overdrive, cioè si sente che è una marcia di riposo, cioè in quinta anche una lieve pendenza la senti tanto. La posizione di guida è particolare perché si sta abbastanza sopra, si è poco inseriti e quindi si sta molto sulla moto, che ha una sella piuttosto larga. Proprio la quinta, diciamo, non prende proprio giri, è una marcia proprio da riposo e basta, una marcia per fare il rodaggio quando si esce dalla città. Allora, la situazione degli specchietti è un po' meno tragica di quello che mi attendessi, anche se si vede che è un po' come si dice, cioè che sono un po' troppo stretti, però probabilmente, dato che la mia stazza non è enorme, riesco comunque a vedere abbastanza bene. Chiaro, un pochettino più, forse una regolazione migliore aiuterebbe. Il motore è molto fluido, cioè non sembra quasi un monocilindrico per il discorso delle vibrazioni. Certo che fare il rodaggio senza un contagiri non è semplicissimo però non è un motore che viene da portare troppo su di giri. Vabbè, al momento siamo, cioè, non abbiamo fatto una curva in pratica, quindi non riusciamo bene a capire qual è il comportamento nelle curve. Lo scopriremo a breve, però cioè, l'anteriore abbastanza piantato si avverte subito. Anche facendo questa prova di scuotere un po' il manubrio, la moto rimane bella stabile, mentre
quando facevo la stessa prova con la Hunter 350 si innescavano reazioni un po' nervose della moto, perché ha un 17 anteriore, un telaio, cioè un interasse molto corto, quindi tende a essere abbastanza nervosetta nelle reazioni. È una rapportatura molto particolare, unita al fatto che la moto ovviamente ha pochi cavalli, ha 5 marce, quindi bisogna usare molto la terza e la quarta. La quinta, come detto, è solo per far scendere il numero di giri alle velocità massime. La frenata devo dire che mi piace, perché ha il giusto compromesso tra, diciamo, efficacia e modulabilità, perché ovviamente un'auto del genere non vuole una frenata eccessivamente aggressiva. Il freno di dietro ha un bel pedale, una bella posizione e una buona risposta, ma l'avevano detto in varie recensioni. Ha una guida particolare, perché ha un anteriore sicuramente poco svelto, poi per uno come me abituato al Duke 790 però dà una sensazione di precisione, ecco, perché tiene la linea molto bene. È strana la rapportatura, perché tipo su questa strada sembra dirti usiamo la terza e basta, non ci interessano le altre marce. Questa è una curva dove c'è spesso l'umido. Ricordiamo che la moto ha il traction control, nonostante la potenza esigua. È particolare la posizione, perché chiaramente bisogna, quando guidiamo una moto totalmente nuova, dobbiamo conoscerla, abituarci a lei. In realtà proprio questa sella piuttosto alta comunque ci dà una posizione attiva, non stiamo incassati nella moto, quindi quello che fa davvero strano è la rapportatura. Se vedete una spia verde accendersi sul quadro strumenti, è la modalità eco.
abituarmi ancora allo stacco frizione, al cambio marcia. Comunque frizione spettacolare, cioè morbidissima. Ecco la spia eco che vi dicevo, quando andiamo piano praticamente si accende, ed è anche disattivabile perché ovviamente può anche dar fastidio il fatto che si accenda e si spenga in continuazione, c'è la possibilità di disattivarla. Devo dire che comunque sulle buche la risposta è abbastanza secca. Vediamo che scendendo di giri, andando piano, non abbiamo bisogno di usare la frizione. Possiamo veramente trotterellare, ed è per questo che una moto del genere poi alla fine, adesso siamo entrati in un centro urbano, San Marco in Lamis, diciamo dà sicuramente il meglio in ambito appunto urbano. Chiaramente quando usciamo fuori città servono cilindrate e potenze diverse se vogliamo comunque guidare anche ad andature da codice, però tranquilli quando vogliamo fare un sorpasso eccetera. In questo caso sono ripartito praticamente dalla seconda. Le pedane sono, diciamo, in una posizione comoda, non troppo, mamma mia. Le buche si sentono. Qui per esempio siamo in salita, chiaramente è bene affrontarla in terza. Sale di giri lentamente, un po' per mancanza di cavalleria, un po' per caratteristiche del motore. Manubrio è non troppo largo, non è strettissimo, le estremità sono rivolte a noi. Probabilmente l'avrei preferito un po' più largo e un po' più ravvicinato, però tutto sommato, diciamo, ci sta. La strumentazione è molto piccola, però è graziosa, alla fine fa il suo. Adesso scendiamo a Borgo Celano e vedremo insomma in curva come si comporta. Chiaramente qui favoriti dalla discesa, dove sentiremo di meno l'assenza di cavalleria. Il gas è un po' particolare perché quando lo lasciamo, è un gas, ovviamente ultimamente guido spesso moto con rail by wire, però devo dire il CRF era a cavo, ma era un po' diversa la sensazione. No, il freno confermo che mi piace. Credo che comunque, e allora è chiaro, quando compriamo una moto del genere dobbiamo entrare in sintonia con quella che è la sua filosofia e il suo utilizzo.
perché se scendiamo da un Duke 790 che ho usato in questi giorni e saliamo su questo, è normale che siamo un po' interdetti sia dal discorso della potenza, ma anche magari della posizione di guida. Però devo dire che, come avevano sottolineato in molti, è la piacevolezza di guida, diciamo, il punto forte di questa moto, perché pur essendo piccola, su strada ha veramente una bella tenuta, quindi comunque ci permette di curvare e di affrontare le strade in maniera molto sicura, ecco. L'ultima moto piccola che ho avuto era un CRF, che essendo ovviamente una dual da 140 kg col pieno, quando uscivi dalla città il vento ti portava ovunque, invece questa è esattamente l'opposto. Sicuramente molto meno agile, però ha proprio le caratteristiche di una moto classica, ecco. Anche se, ripeto, dinamicamente è molto meglio di quello che uno può immaginare. Alcuni hanno criticato anche nella comparativa di Red, la recente comparativa, dove ha sfidato la Triumph 400 Speed e la Guerriglia. Alcuni hanno criticato in quel caso il 19 anteriore, ma secondo me per questa cavalleria e per le caratteristiche del motore ci sta, perché comunque cosa vogliamo fare con questa moto? Dobbiamo passeggiare, goderci il paesaggio, quindi un 17 davanti che cosa ci avrebbe dato di più? Sì, una maggiore agilità, però poi a conti fatti non ce ne facevamo tantissimo, perché poi comunque la moto è abbastanza leggera, cioè poi un 19 non è che sia un 21, Molti mettono un cupolino, io sinceramente il cupolino non ce lo voglio mettere, perché la classica mi piace così. Poi questa è veramente un bel faro, visto anche dalla zona laterale, molto ben inglobato con vabbè, devo dire che nei tornanti si comporta bene. Poi questi tornanti di Borgo Celano sono molto ampi. Allora, quali alternative ho, diciamo,
ho valutato prima di prendere questa moto. Onestamente, vabbè, a parte moto di genere diverso, ma che comunque poi magari si andavano troppo a sovrapporre a quello che già ho. Ricordiamo un 790 Duke e un SMT 890, quindi diciamo, a parte altri generi che poi dopo ho scartato per varie motivazioni, quando ho deciso di provare ad avere una classica, l'unica reale alternativa per me era la Bear 650, che mi piaceva molto. L'ho provata l'anno scorso, trovate anche un video qui sul canale. Però è chiaro che è tutto un altro prezzo, tutta un'altra, anche cioè, costo di acquisto comunque viene 7,3 di listino, attualmente scontata di 600 euro, costi maggiori di assicurazione. Per il resto, rispetto a questa, a mio parere, chiaramente ha un motore molto più prestante, però trattandosi di una terza moto non ha molto senso poi prendere una cilindrata alta. Nell'ambito urbano questa va più che bene, perché comunque è più leggera, pesa circa 35 kg di meno, che non sono pochi, consuma meno, probabilmente, ripeto, appunto nell'ambito urbano va meglio questa, quindi per quello che è il mio utilizzo, magari fosse stata una seconda moto sarebbe stato più giusto optare per una Bear piuttosto che una GB. Poi per me ha fatto molto la differenza sia appunto il prezzo di acquisto, comunque veramente questa moto costa poco, e sia il marchio Honda, che comunque tiene molto bene la valutazione sull'usato. Diciamo che il sound è simpatico. Poi per lo scarico avremo a breve novità. Ricordiamo che la frizione è antisaltellamento e servo assistita, vabbè, veramente leggerissimo. Sembrano dettagli, ma a volte per moto del genere, su cui si usa spesso il cambio, si usa spesso in città, insomma è sempre qualcosa che ci aiuta ad avere una guida più rilassata, a stancarci meno, insomma. I sorpassi vanno molto pensati. Si arriva subito al limitatore non ce ne rendiamo conto, perché chiaramente non abbiamo il contagiri, il motore gira in maniera totalmente differente da quelli a cui siamo abituati. Il motore è carino, è molto carino. Adesso la proveremo di più in ambito urbano. Entriamo in città.